Se dicessi veramente come è andata l'anno scorso, rimarrebbero tutti scioccati. Hanno scritto tante cose su di me. Parla, Romelo. Parla. Parla. Devi parlare, dobbiamo sapere. Perché io non me la bevo che tu sei uno fuori di testa. Io non me la son bevuta mai e non me la bevo. Io non me la bevo. Parla, Romelo. Parla, Romelo. Parla, Romelo. Parla, Romelo. Parla. Parla, fratello. Di cosa è successo l'anno scorso. Di cosa è successo l'anno scorso. Lo devi dire cosa è successo. Dobbiamo sapere con chi abbiamo a che fare. Dobbiamo sapere, anche se lo so con chi abbiamo a che fare. Se lo sappiamo. Ma sentirlo dire sarebbe una goduria. Dillo, Romelo. Dillo che cosa è successo, per favore. Domani ti chiamo. Ti devo chiamare. Ti devo chiamare, Romelo. Ah, dobbiamo chiamare Romelo. Dillo. Dillo!